stato solo un attimo, una scommessa, un gioco, regalarti quello sguardo che può sfidare il fuoco. Amici di Radio Special, ben ritrovati. È ancora momento di giocare con Radio Special e con l'Ippodromo Arcoveggio di Bologna. Cosa dovete fare? Semplicissimo, ascoltate la mia domanda, guardate il filmato e rispondete al numero 351 64 19 301. Rispondete ovviamente quello che è la risposta corretta rispetto alla domanda che vi vado a fare. Allora, oggi guardiamo la prima corsa. La prima corsa è riservata ai gentleman e tra questi gentleman ce ne sono due. Uno che si chiama Carlo Bonfiglioli e guida il cavallo numero 2, Frankie Bright. E uno è Christian Venturelli che guida il cavallo numero 9 che si chiama Final Action B. Ok? Questi due gentleman sono due, tra l'altro anche amici, si conoscono bene e oggi li abbiamo scelti un po' a caso per giocare assieme. Allora dovete dirci chi al termine del primo giro di corsa tra questi due cavalli è davanti. Quindi la prima parte della risposta sarà chi è davanti al termine del primo giro di corsa tra il numero 2 e il numero 9. Quindi scrivete o 2 o 9, virgola. Diteci chi è davanti tra i due cavalli al termine della gara. Quindi è davanti il 2 o 9, scrivete il 2 o 9, evidentemente. Quindi questi due numeri per andare a vincere un pomeriggio in compagnia all'Arcoveggio, con un giro nelle scuderie, andando a conoscere un po' quelli che sono i segreti dell'Ippodromo Arcoveggio e soprattutto passare un bel pomeriggio all'aria aperta durante una giornata di corsa. Quindi avete ascoltato bene? Guardate il video e rispondete il più velocemente possibile al 351 64 19 301. Solo i primi due vincono. Buon pomeriggio, benvenuti all'Ippodromo Arcoveggio di Bologna. Countdown a 0 per la prima corsa, confronto per cavalli di 4 anni, vincitori da 5 a 12.000 euro in carriera. In salchi i gentleman, una prova inserita nel circuito del trofeo Gentleman for Life, per cui iniziativa benefica anche per i gentleman partecipanti. In 9 al via, il numero 1 Ultra Blue, 2 Frankie Bright, 3 Fulmine DS, 4 Frankenstein Matto, 5 Fly dei Greppi, 6 Fuoco di Mira. In seconda fila 7 Fast, 8 Fashion Star Love, 9 Final Action B. Macchina che inizia a prendere velocità, con cautela dalla seconda fila Final Action B, parte piano Fuoco di Mira. Si parte con i 3 preventivati attesi della fase iniziale che scattano. Ultra Blu che contiene Fulmine DSE, poi si accoda Fly dei Greppi, sbaglia 7, Fast, sbaglia anche Fulmine DSE e così Ultra Blu rimane numero al 3, comando. Fulmine I due DSE avversari squalificato. sono finiti a tabellone dopo 200 metri. 14,7 lancio di Ultra Blu che ha preso la testa nei confronti di Fly dei Greppi, poi Frankie Bright che precede Fashion Star Love, ancora Fuoco di Mira, quindi Frankenstein Matto alla retroguardia Final Action B. 31,2 per i primi 400 di corsa, muove al largo Fashion Star Love che avanza allo scoperto, si porta a contatto di Ultra Blu al completamento dei primi 600 metri di corsa, passati in 47,7. Passaggio davanti alle tribune, Ultra Blu in vantaggio nei confronti di Fashion Star Love che pressa al suo esterno, in corda Fly dei Greppi, poi in pariglia Fuoco di Mira che cerca di andare a prendere la scia di Fashion Star Love, per il momento stenta, muove all'esterno anche Frankenstein Matto. Si viaggia sul piede del 1,18,5 quando siamo ormai al completamento del primo chilometro. Ultra Blu e Fashion Star Love apparigliati, 1,17,9 in 1000 di gara, si accelera in progressione. Fashion Star Love mette pressione a Ultra Blu che si difende in corda, Fly dei Greppi a contatto, cerca di ingambarsi Fuoco di Mira, scatta in terza corsia Frankenstein Matto, rimane terzo in corda Frankie Bright, la rete di line 15, 1,33 tre quarti di miglia. Ultra Blu che continua a difendersi da Fashion Star Love, in corda Fly dei Greppi, in pariglia sempre Fuoco di Mira. Quando siamo all'ingresso della dirittura d'arrivo galoppa Fuoco di Mira, in vantaggio Ultra numero Blu 6, che prova a staccare da Fashion Star Love. Ultra squalificato. Blu in vantaggio, Ultra Blu nel finale rifinisce il tutto in grandissima semplicità, vince in coast to coast per il secondo posto. Sono in linea Fashion Star Love che potrebbe essersi difesa da Fly dei Greppi. Successo di Ultra Blu, Lorenzo Pantarotto per Robert Gramüller
colori di Anna Furstenberger, successo in Coast to Coast per la tedesca, che porta a casa un bel successo. La figlia di Orlando Vici si impone nettamente, mentre per il secondo è molto stretta. La mia postazione sembrava Fashion Star Love, invece dal replay sono molto molto vicini i due, addirittura forse Fly dei Greppi di dentro potrebbe essere passata su Fashion Star Love. Vediamola ancora magari un'altra volta, se è stata buona la prima impressione oppure no. Successo di Ultra Blue per il secondo, molto molto vicini Fashion Star Love e Fly dei Greppi. Vediamola un'ultima volta. La prima impressione era stata per Fashion Star Love, Fly dei Greppi però ha recuperato. È stato solo un attimo, una scommessa, un gioco, regalarti quello sguardo che può sfidare il fuoco.